Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno dello Scorpione, ascendente Scorpione, Luna o Venere in Scorpione. Andiamo a vedere con che energie ti confronterai nei prossimi giorni, vediamo cosa accade nella realtà fenomenica, affinché tu possa espandere la tua coscienza e abbattere paure, resistenze e limiti che ti separano dalla prosperità in tutti gli ambiti. Quindi, ragion per cui invito tutte le ragazze nuove a studiare i contenuti delle mie playlist, risvegliare la coscienza, l'arte del vivere, l'arte sciamanica, soprattutto partendo dall'arte sciamanica per andare a praticare la magia consapevole, ok? Per chiunque lo desiderasse, ho messo in vendita il mio primo libro, la mia tesi di laurea in naturopatia, che si chiama Il risveglio della coscienza, è in formato PDF, scaricabile da PC, tablet o computer, e per chiunque lo desiderasse può stampare in cartoleria. Mi mandasse una mail a taromantic21@gmail.com per avere il libro. Detto questo, partiamo subito e vediamo cosa accade nei prossimi 7-8 giorni, 10 giorni più o meno, ok? Allora, utilizziamo gli oracoli, prima di tutto, vediamo con che energie ti confronterai nei prossimi giorni. Sesto senso. Lo Scorpione ce n'ha tanto. Ascolta le tue sensazioni e lasciati guidare dall'intuito. Qua abbiamo un terzo occhio molto potente in questi giorni. Guarderai al di là del velo dell'illusione della realtà oggettiva, percepirai quello che gli altri non dicono, percepirai un sesto senso molto sviluppato che proprio per noi trascendentalisti ciò a cui stiamo ambendo, no? Affinché noi possiamo vedere la realtà vera delle cose, non la realtà oggettiva, che è la realtà illusoria. Lasciate guidare dall'intuito, ti esortano a farti guidare dalla tua vera natura, dall'intuito. E quindi questa carta già mi dice che per chiunque non lo stesse facendo, per chi lo fa, di aumentare le meditazioni, quelle che ho messo sul canale proprio per radicarti di più in te e farti guidare dall'intuito. Sono 3 meditazioni piccolissime, guidate, dove dice le playlist meditazioni guidate, ok? Quindi noi qui nella nostra scuola iniziatica ci adoperiamo praticamente in base a quello che ci dà il karma per adoperarci ad andare verso il dharma, cioè la prosperità, l'abbondanza spirituale e materiale. Ok, lasciati guidare dall'intuito, vediamo un po' di che cosa parla questa carta. Prima di tutto ascolta le tue sensazioni, lasciati guidare dall'intuito. Ricordati che perché mi marcano questa carta? Perché spesso la mente razionale arriva una frazione di secondo dopo quando ti è arrivata un'intuizione. E la mente razionale è l'opposto della tua intuizione spesso. Quindi è la prima percezione la giusta, non quella che ti arriva col pensiero, con la mente razionale. Ok. Quindi puoi incombere in questa diatriba mente-spirito, come incombiamo tutti, è la prima percezione. Fatti guidare da quella prima percezione. Vediamo di cosa mi parla questa carta, sesto senso, ascolta le tue sensazioni, lasciati guidare dall'intuito. Cosa accade quindi in questi giorni? La morte, qua ci sei proprio tu, lo Scorpione. Ok. Re di denari e la forza. Per quanto riguarda tutte le questioni riguardanti la stabilità, il lavoro, casa, fatti guidare dal tuo intuito, perché andrà benissimo. La forza mi parla del recupero in tutte quelle situazioni che riguardano stabilità, casa, denaro e lavoro, ed è tutto a tuo favore. Se ti fai guidare dall'intuito avrai delle soddisfazioni incredibili. Sei di denari, sì, mi parla del lavoro, dell'equilibrio. Fatti guidare dall'intuito, perché mi stanno dicendo, qua ci sei tu, il lavoro va benissimo, mi dicono, e nel lavoro fatti guidare dalle tue intuizioni, cioè mi dice che se per esempio possiamo anche avere delle entrate in più in questi giorni, si potrebbero avere delle entrate in più in questi giorni, sì.
Mm. C'è una persona anche che ti apprezza nel profilo lavorativo o nell'ambito lavorativo, che ti apprezza ed è come se investe in te, mm, in quello che fai, in come lo sai fare tu. Fammi mettere altre in questa forza, due altre in questa forza. La temperanza, vedo molto dialogo, vedo equilibrio dentro di te, vedo comunicazioni, anche recupero di relazioni, anche in ambito lavorativo. Vedo che ti lascerai guidare dall'intuito in tutto ciò che riguarda il tuo lavoro, metterai equilibrio nelle situazioni laddove non c'è. Sì, e sento che hai una grande forza interna che gli altri apprezzano. Vediamo un po' con queste, sesto senso ancora, in che ambito, questa settimana, questi prossimi giorni. Privazione, lontananza, corruzione. Mi parla di situazioni un po' difficili che hanno avuto a che fare o nel lavoro o nella casa o nella famiglia. Circospezione, ti sei sentita forse un po' limitata, ti sei sentita da qualcuno? Difficoltà. Ti sei sentita forse limitata da qualcuno a livello economico o a livello lavorativo, oppure da un superiore. Ti sei sentita limitata, controllata, controllato. Sappi che ci saranno delle comunicazioni che portano al recupero della situazione. Va bene? Se ti sei sentita limitato, in difficoltà, anche a livello economico, lavorativo, le cose non andavano come tu volevi, le cose cambiano, mi dicono. Sì. Ok, vediamo adesso. Ci saranno comunicazioni di dialogo per cui le cose cambiano, mi spiego? Ok. Vediamo adesso a livello con le carte delle relazioni, in tutti gli ambiti, perché le emozioni sono sempre quelle, le carte delle emozioni chiamerei. Le emozioni sono sempre quelle che poi abbiamo, per ognuno di noi è diverso dove le vive, no? Le può vivere in circostanze familiari, lavorative, amorose. Vediamo un po' cosa ci dicono queste carte delle relazioni. Incontro sul posto di lavoro. Ci sarà un incontro sul posto di lavoro, qua ti ho detto già che è qualcosa inerente. C'è un incontro sul posto di lavoro a livello relazionale, amoroso, sentimentale. Fatto sai, qua questo re di denari mi parla sia del lavoro, di una persona che vuole recuperare con te, magari vi siete conosciuti sul posto di lavoro, anche a livello amoroso, relazionale. Anche qui, affinché tu possa avere chiare le cose, fatti quelle meditazioni perché ti portano a allontanare la mente e andare dritto al punto. Vediamo di cosa mi parla questo. Ci sarà un incontro sul posto di lavoro. Vediamo di cosa mi parla questo incontro sul posto di lavoro. Qua c'è una torre, la ruota della fortuna. Caspita, una nuova opportunità qua c'è. All'improvviso ci sarà un'opportunità a livello relazionale. Ti vedo gioire, vedo molta allegria in te, molta Kundalini anche, Kundalini energia nervosa a carattere sessuale e molta allegria ci sarà. All'improvviso, qua c'è una torre che mi parla di un cambio che arriva o che è arrivato nel passato, una rottura di qualcosa. Un cambio di nuovo, la ruota della fortuna all'improvviso positivo per te sul posto di lavoro o ha a che fare con lavoro, un incontro relazionale. Sette di coppe, apre nuove frontiere questa cosa. Alcuni di voi stanno sul posto di lavoro con una persona e quindi questa cosa può aver inficiato un po' non saper come comportarsi. Qua c'è un nuovo inizio in questo senso,
Vediamo un po' cosa mi descrivono. Andiamo nell'amore nello specifico adesso. Vediamo amore nello specifico. Andiamo a mettere una linea qua per te, la linea della persona che ti viene incontro in questi prossimi giorni. Come vanno a stare le mie ragazze e i miei ragazzi del segno dello Scorpione nei prossimi giorni in amore? Dieci di denari, l'appeso, 3 di bastoni. C'è una certa attesa in amore qua. O stai aspettando una persona? O stai aspettando il nuovo? Ti stai aprendo al nuovo? Vedo dedicarti al tuo lavoro? O stai aspettando una persona sul posto di lavoro? Che è con te nel posto di lavoro? Stai aspettando l'apertura di questa persona? Ti vedo dedicarti alla casa, alla famiglia, alla stabilità, però l'amore ce l'ha appeso qua, mi parla di un fermo, fermo e attesa, fermo e attesa. O qualcuno che lavora fuori, sta lontano, o un'attesa verso il nuovo. Vediamo un po' la persona che arriva da te in questi giorni, che energia ha nei tuoi confronti. 4 di spade, 9 di bastoni, 9 di denari. Stiamo avendo a che fare con una persona che è più concentrata sulle sue cose lavorative probabilmente e che mette un po' di difesa. Sì, perché vedo qua una persona emozionalmente debilitata, un po' stanca, e 9 di denari una persona che è più concentrata sulle sue cose personali, lavorative, sul suo benessere personale, quindi che mette un po' di difese, di resistenze all'amore nei tuoi confronti o ad aprirsi. Vediamo un po' cosa succede alla fine in amore per te in questi giorni. La morte, qua ci sei tu, un cambio. La temperanza, vedi? E il 5 di coppe. Qua parlerete di ciò che non funziona e che non va bene. Re di bastoni. Allora, io qua vedo che arriva un cambio, qua ci sono dialoghi, comunicazioni, il 5 di coppe mi parla di cose che non funzionano, che non vanno bene, c'è la voglia di sanare qualcosa che non va bene. 5 di coppe, perché il 5 di coppe? L'8 di bastoni. Vedo comunicazioni per cose che non sono andate bene o che non stanno andando bene. Vedo comunicazioni e comunicazioni. C'è una persona qua dove si parlerà di ciò che determina tristezza o che non è andato bene o che non va bene. Vedo comunicazioni e comunicazioni per riportare equilibrio, cercare di venirsi incontro. 7 di denari, l'hai aspettata questa comunicazione? Vediamo un po', energia positiva per te. Asso di denari, c'è una nuova opportunità in amore, perché si parlerà, qua vedo che si parla. Può essere anche una persona nuova alla quale tu ti apri in modo fluido, con una bellissima energia, però è possibile che questa persona stia o lontana per lavoro, però vuole un'opportunità in concreto con te, però ti parla, va bene? Magari prima di vedersi c'è un po' da attendere per questioni lavorative, però c'è la voglia di entrambi di aprirsi e di avere questa opportunità. Oppure ti dico un'altra cosa, per alcuni di voi che stavano aspettando una persona che aveva un'energia diversa da questa che vedo con l'asso di denari, c'è un'opportunità nuova per te, magari sul posto di lavoro. E si apre l'opportunità di condividere, di parlarsi, di parlare anche di ciò che a entrambi non è andato bene a livello sentimentale. Vedi un po' dove ti risuona, eh? Vediamo energia negativa in amore. 2 di denari. Mi parlano del lavoro qua, essere occupati per lavoro, avere dei dubbi su chi scegliere. 6 di spade, le cose non avanzavano, non avanzano, un po' di dubbi su questo. Puoi avere dei dubbi se è una persona nuova, che faccio? Avanzerà la cosa, non avanza? Qua c'è la possibilità, c'è un asso di denari che è l'asso di tutti gli assi, no? E ricordiamo che c'è la carta del sesto senso, ascolta le tue sensazioni, lasciati guidare dall'intuito, va bene? Qua abbiamo i segni dello Scorpione come te, del Sagittario, del Pesci,
e i segni di terra, sì, e la Vergine. Vediamo un po' cosa ti dirà questa persona con queste comunicazioni della temperanza dell'otto di bastoni. Le facciamo con i miei oracoli lui lei, che potete trovare sotto l'info box in descrizione. Anche il segno del leone, cioè scusami. Tu sei mia. Qua c'è una persona che si sente in diritto. Tu sei mia. Cos'altro? Tu sei l'amore. Ti fa delle dichiarazioni importanti qua. Cos'altro? Ti percepisco in ogni cellula del mio corpo. Sì, c'è una persona che ti farà queste dichiarazioni o sarà mossa da questo tipo di emozioni nei tuoi confronti. Tu sei mia, tu sei l'amore, ti percepisco in ogni cellula del mio corpo, voglio fare l'amore con te. Sì, quindi si parlerà qui di ciò che non è andato bene o di ciò che non è andato bene nelle vostre relazioni, se è una persona nuova. Fatto sta, come ci dicevano anche qui, c'è la voglia di conoscersi di nuovo o una nuova opportunità all'improvviso dopo qualcosa che è andato male, la torre, d'accordo? Ok, quindi ragazze mie e ragazzi, seguite il vostro sesto senso, tanto lo scorpione ne ha da vendere. Io vi ringrazio, vi abbraccio profondamente, noi ci vediamo alla prossima e come sempre, che Dio vi benedica. Mua.